Ah! Ascolta! Oddio l'ho ripreso anche! Milena saluta, Paga saluta, Zane, vedo solo il tuo culo che sta andando a parte, Marijuana saluta, Ormai ti ho spancato le gambe, lì non si vede, ma va bene. E' già per me? E' già, va bene che sta in rosso. Buonasera a tutti. Retro? Ok, approvata. Ciudibi, se Paganotto dorme col cappello. Ascolta la sabbia, quindi evito di fare ancora filmato, stop.